Il suo titolo è membro dell'Assemblea statale. Lei rappresenta i cittadini della contea di Orange, nella quale lei risiede, e della contea di Rockland, dove la città di Ramapo è localizzata. She has some presentations that she would like to make to you. It is my pleasure to introduce Assemblywoman Nancy Calhoun. Lei ha certe presentazioni che le piacerebbe porgervi da parte del governo dello Stato di New York. Sono molto lieto di presentarvi la nostra delegata dell'Assemblea Statale, Nancy Calhoun. I would first like to read to you a letter from the governor of the state of New York. Desidero prima leggervi una lettera dal governatore dello stato di New York. Dear Mayor Caputo, the citizens of New York represent a wide variety of nationalities which have had a profound influence on our American way of life. Italian Americans have enriched our state with their great heritage. I cittadini dello Stato di New York rappresentano un vasto varietà di nazioni che hanno influenzato immensamente il nostro modo di vivere. Gli italiani hanno arricchito il nostro Stato con immensa eredità e cultura. It is not possible to overemphasize the profound influence Italian culture has had on our society. Non è possibile esagerare la profonda influenza che gli italiani hanno dato alla nostra società. Italian Americans have been present with great success in a broad range of fields: architecture, science, literature, the arts, medicine and the judiciary. Gli italiani sono stati presenti con grande successo in tutti i campi: scienza, arte, medicina, legge, eccetera, comunque. It gives me great pleasure to learn of the twinning of your town of Andretta with the city of Ramapo in New York State. E mi dà immenso piacere venire a conoscenza del gemellaggio tra il paese di Ramapo e la nostra città Andretta. Through the development of these cultural exchanges, we are able to create a better understanding between our two nations. Attraverso questo sviluppo dello scambio di cultura, abbiamo la possibilità di creare una migliore comprensione fra le due nazioni. I am certain the students will return home much richer from their Italian experience. Sono certo che gli studenti ritorneranno a casa molto più ricchi con l'esperienza ottenuta in Italia. It is in this spirit that I would like to add my best wishes for a good continued relationship between our two towns. È con questo spirito che desidero aggiungere i miei migliori auguri per un continuo aumento della relazione fra le due città. Al sindaco. Il sindaco Caputo, e un applauso perché la signora parla bene. You seem to speak very well Italian. We also have presentations for your mayor, and this one is on. I am presenting on behalf of the governor of New York State, and it will be a match to what Supervisor Reisman has given. This is the presentation of a flag of the state of New York. Eh sì, questo in contrasto con me, abbiamo già visto con una bandiera data al sindaco, questa viene dal governatore dello Stato di New York. Tu sai.
I am honored to be with you here this evening. I join with Supervisor Reisman in celebrating the twinning of the town of Ramapo and your town of Ondrretta. The beauty of your country is exceeded only by the warmth and hospitality of your people. È onorata di trovarsi qua in mezzo a noi e contenta di trovarsi assieme al sindaco di Ramapo. E le bellezze del paese sono superate soltanto dalle bellezze vostre. Sindaco Caputo, per piacere, venga su. And certainly not to compete with Mayor Maricito and his wines, we would like to present a gift of wine from my hometown of Blooming Grove as a token of our friendship and appreciation. Per non competere con il sindaco di Calitri, perché hanno il vino buono anche a Calitri, ecco, anche a New York c'è un vino buono che uguale vino speciale. These wines have been bottled especially for the Honorable Camillo Caputo, Mayor Andres Italy. Sono stati imbottigliati positivamente per il sindaco Caputo di Andrea. This is one of the very nicest honors that I have ever had in being here with you this evening. And I look forward to sharing this wonderful week. God bless you all. Tanti auguri ancora e molto onorata di trovarsi uno degli onori più alti, di trovarsi qua in mezzo a noi. Consigliere allo Stato di New York, la signora Nancy Calhoun. Dal sindaco ancora I Love New York, che tutti conoscono, ancora per il sindaco. La signora non sa che noi abbiamo vino buono anche alla Frascinetta, eh? We have a place here that we have made good wine, beautiful area, of Frascinetta. I'm sure the mayor will take you there someday. Prima di cedere la parola al signor Mario Chicone, volevo dare lettura, che è breve, del certificato cui si riferiva prima il sindaco di Ramapo. La bandiera degli Stati Uniti d'America. Questo documento certifica che questa bandiera è stata fatta sventolare sopra il Capitol degli Stati Uniti il 6 giugno 1996. Per richiesta dell'onorabile Benjamin E. Gilman, dovrebbe essere questa la lettura, membro del Congresso. Questa bandiera è sventolata nell'occasione del gemellaggio della città di Ramapo in Suffern, New York, e la città di Andretta in Italia. Firmato William Hensing, architetto del Capitol. E adesso la parola al signor Mario Occhicone, presidente del comitato organizzatore Ramapo Andretta. Grazie.